Andiamo avanti, Gavino, con questa tua testimonianza. Stavi dicendo delle cose che dobbiamo assolutamente mantenere, Che dovremmo, che ma dovremmo. questo a livello globale, non a livello... Intanto poi ci sarebbe da dire molto, senza voler pontificare, perché non sto Sì, pontificando. I pontefici è che pontificano male. E quindi c'è anche, secondo me, anche la religione e le religioni del mondo che dovrebbero controllare le nascite con dolcezza, senza violentare nulla, perché diversamente la violenza avviene per natura contro la natura stessa e allora la natura si vendica. Quindi praticamente l'umanità è arrivata a 7 miliardi, secondo me è sbagliato questo. siamo Quindi troppi. siamo troppi e quindi la Terra non ce la può fare, non può, d'altra parte nemmeno può essere auspicabile, addirittura orripilante sarebbe voler diventare tutti cristiani attraverso una moltiplicazione della minchia praticamente. È così, no? No, noi vogliamo semmai una moltiplicazione della mente, ma 7 miliardi la Terra non li avrebbe mai dovuti contenere di uomini, perché esistono altri milioni e milioni e milioni di animali che dovrebbero campare sulla Terra. La Terra non li può campare tutto, senza violenza. Quindi abbiamo, secondo me, tu uomo hai superato i limiti della tua, il numero di specie hai superato. Basta, fermati. E cazzo, è così. Cioè, ma, E quindi cristiani e altre religioni, e beh, date una controllata. Ecco, eh, per dire. invece per quanto Questo lo riguarda... insegna Badevrusta da me. La mia cultura insegna questo. In un'etta di terreno ci campa, questi animali ci campano. Se ce ne metti di più, o muoiono di fame e muoiono e quindi violenti ancora la terra. Quindi fai il buon pastore, no? Che cosa ti preoccupa dell'oggi? A me onestamente non mi preoccupa nulla. L'unica cosa che mi preoccupa, un po' che mi nausea, che mi dà fastidio e molte volte mi dà proprio angoscia, è che il mangiare non è più buono, perché appunto è prodotto in serie e addirittura anzi tempi all'orco generose tra voce alme eroica, per citare Omero. Quindi come fai a far nascere anzitempo una cosa, far crescere un pulcino invece di un anno? Io mangiavo pudino di un anno, Mm. cioè polli proprio mi viene difficile, galli di un anno, galline di un anno, eh, pecore di 3 anni, agnelli, voglio dire, animali compiuti. Invece vai al mercato, di compiuto non c'è nulla. Consumato un meste, lo poteva dire Gesù, l'ha detto, infatti, però chi l'ha capito, io lo capisco cosa voleva dire, però adesso è detto da me in questo modo, consumato un meste, cioè deve essere consumato tutto, no? Per essere compiuto, cioè il pane deve essere fatto dal grano compiuto, che ha veramente compiuto tutto il suo ciclo vitale in un ambiente veramente proprio ottimale per la pianta. Invece mangiamo quasi veleno e quello che mi angoscia è che nei mercati si vende il veleno. Questo mi angoscia veramente. Dal cibo passiamo alla tua passione, forse numero uno, la letteratura, la poesia, l'arte. Ma io sono un poeta Sì, di questo che sto dicendo, non è che sei poeta cambio, della il natura. disco non cambia, è sempre quello, può dire è multiforme, però è sempre quello. Invece di dirti in un modo te lo dico in un altro, però addirittura se leggi un mio verso vado più a fondo e quindi il controllo delle nascite viene fuori che il Papa dovrebbe controllarlo anche o predicarlo questo, no? Per dire, Papa Francesco sì, dicono vabbè, Francesco però Francisco non bestemia. Tu quando scrivi, Oppure mi correggo anche, Papa Francesco vabbè, San Francesco è un conto, però il Papa che è il patriarca di 1 miliardo e passa di cristiani, beh, secondo me
A me piacerebbe parlarci e fare un discorso con lui, per dire no, non litigherei, però sarei abbastanza dolce, però glielo spiegherei. L'uomo secondo me è peccato questo, proprio e questo non è peccato originale. Noi stiamo facendo, l'uomo sta continuando a peccare e sta peccando contro la natura e contro Dio anche. Eh, Comunque, ritornando alla tua... Certo, il Papa non è la responsabilità di questo, però potrebbe anche dire, se cerchiamo di... Il momento in cui tu scrivi, c'è un momento particolare quando scrivi? Quando mi dimentico di tutto è particolare, se non mi dimentico di tutto, diciamo del quotidiano, dell'effimero, allora vuol dire che il verso o la prosa non vola, non sto volando. Tu lavori con grande pignoleria, nel senso lato del termine, nel senso che sei preciso Ah, quello sul sì, però, verso. però mi piace proprio stendere l'ala, quindi l'aquila quando vola così, la pignoleria non la cerca nemmeno perché è talmente Beh, più pignoleria sublime il volo, nel no? senso di precisione che Sì, prima di... ma è una precisione che mi deriva dalla padronanza del volo, per cui l'aquila non è mai pignola, no? Cioè diventa come dire, il pelo nell'uovo, ma io il pelo nell'uovo non lo cerco perché so che non c'è. Io I versi, la scrittura come nasce? Cioè... lascia se tu c'hai armonia dentro e bello. se tu c'hai acqua buona dentro e il tuo carbonio non si è ossidato, così è quello, la poesia è quello. E poi nasce, quindi la poesia praticamente nasce dal verbo essere e dal verbo vivere, o dal verbo essere o dell'essere stato e dal verbo vivere e dal verbo avere vissuto, vivendo, ecco perché c'è presente, passato e futuro. No? È bella questa cosa che hai detto dell'armonia, a me piace in modo particolare, ma viviamo in un mondo disarmonico, tu ne sai qualcosa sulla tua pelle? Sì, ma c'è una corazza io che nemmeno la Putioschi, che sono una corazzata più forte della corazza del Putioschi. Sì, però con la Io società, con le ho istituzioni... fatto più chilometri, io alla Luna non ci sono andato una volta e tornato, non ci sono andato migliaia e migliaia di volte, ho fatto di più di quei chilometri, con la mente e con la fantasia, quindi in questo senso nella mia, diciamo, alone o infiorescenza poetica non c'è entrato nessuno, non c'entra nessuno finché io sono sano, il giorno che la mente non funziona è chiaro. Tu hai anche molti progetti. Molti, io sto cercando di finire un libro che ho cominciato 40 anni fa e non ci riesco. Infatti, Non ci mia riesci madre, per quale motivo? perché il fronte è troppo grande, quindi quando mi sposto da un azimut ad un altro azimut, ma com'era, ecco, la mente deve essere troppo... però bistecche di bandeflusta non ci sono, quindi è un po', ci vuole più tempo. Ci vuole. Comunque, la cosa alla quale tieni più di tutte in assoluto qual è? Che cosa ti piacerebbe vedere realizzato da parte tua? Mi piacerebbe vedere realizzato tre cose nell'ambito della produzione poetica, cioè questo libro che ho incominciato 40 anni fa, che è la negazione della lingua che ho conosciuto io, ma non della lingua, della parola proprio, ecco. Quindi rifare la parola dell'uomo, ricombinargliela e riproporgliela tranquilla, con dolcezza, se la vuole usare la usa, perché devo dargli tempo di rendersi conto, no? Cambiare vuol dire cambiare, quindi attenzione, non è che è automatico, però intanto vorrei lasciare questo, in modo che lui abbia tutto il tempo, però tutta la mia vita, dalla schiena dell'asino che ho portato per la prima volta a Banderusa fino ad oggi, praticamente è tutto un arco, È un arco che da quella schiena all'asino che cammina a qua che sto gesticolando è tutto un arcobaleno, Tu tutto sei, un arco. tu sei riconosciuto per padre e padrone, ma invece
Beh, mi auguro che la gente mi ricordi per padre padrone, ma che mi ricorderà sicuramente, come dire, ma allora aveva anche altro da dire, perché io ho sentito il padre padrone, diciamo, antiomerico, nuragico, petrale, della pietra, però adesso i- sto scrivendo il padre e la madre della luce. Questo sto scrivendo, che comporta una parola nuova della specie, attenzione, della specie umana, perché non basta lo ioide e articolare, sì, è una cosa bella, fino adesso ha funzionato, però dopo Einstein quest'osso deve dire altro, deve articolare altro, perché la mente umana dell'uomo può dire molte cose che non ha ancora detto in altro modo e può rispettare cose che non ha mai rispettato, anche perché tutto questo avviene anche nel rispetto della natura. In un Pantarei praticamente da moltiplicare per cifre che io non voglio dire, però ce le ho in testa, e viene un Pantarei con un'infiorescenza cosmica che praticamente è più veloce della luce, nel senso che è artistica. La parola riesce ad esprimere tutto La quello che parola, è dentro? sì, sì, la parola praticamente è uno strumento della mente che è un fulcro del cervello, però la forza gliela dà il cervello, per cui la leva ce l'ha. Quindi noi possiamo dire tante cose che non abbiamo mai potuto dire, perché forse ci voleva questo tempo, ma forse ci voleva anche un uomo che è passato in guadi mai attraversati. E io sono uno di questi, sicuramente. Capi, mi piacerebbe concludere questa conversazione molto bella, piacevole, anche istruttiva. Cioè la Sardegna ha una sua caratteristica, la toponomastica, ed una bellezza, magari qualcuno usa la satira per sfotterci, però ha una toponomastica originale e incredibile, bellissima. C'è qualche parola che vuoi così dirci? Paesi, nomi, locali, luoghi? La Tu che sei toponomastica, specialista della la lingua. toponomastica sarda, diciamo, se dovessimo inseguirla, ci porta nella notte dei tempi, e quindi sono suoni di un'antichità enorme, no? Che ci porta praticamente non all'Homo erectus, però ci porta molto indietro, ci porta praticamente quasi milioni di anni dietro questi suoni, che sono scritti, o più che scritti, non sono scritti, sono o incisi o fermi o raffermi o addirittura impastati, no? Nella pelle o sulla pelle della terra. C'è una parola sarda che ti piace in modo particolare? Che... Beh, ce ne sono tanti adesso. Dicene qualcuna. Beh, nuraghe, te la raccomando, no? Per dire, ma più antiche di nuraghe ce ne sono tante, adesso mi prendi alla sprovvista, però ti assicuro che abbiamo parole nella toponomastica sarda che sono antiche, sono praticamente madri. Io parlo da profano, ma c'è una prevalenza della U, mi sembra, no? Questo... No, quella là può derivare anche dal latino, ma per Ah, esempio aghe, altro che il latino è, perché aghe è il suffisso del nuraghe, quindi è una cosa nuragica. E però ci sono anche gli urru, gli orru, questi suoni, per cui la parola ramarro italiano che me la ricorda in questo momento, però gli urru sardi sono molto più forti, gli arru, no, per dire. E poi ai, ei, lozzorai, baunei, tiritai, tititei, taitai, insomma sono tutte... tu che riesci a Urrai volare, per esempio, tu no? che riesci a volare... Urrai è sardo, non è che... Come? Urrai per dire, questa esclamazione, urrai per dire, urrai, urrei,
sicuramente ha significato molto. Certo, si è perso, però erano delle lingue veramente fortissime. Poi il suono è forte. E io ho tutta la mia, il mio, diciamo, forza, che un Rai mi appartiene a me. Per cui, per esempio, Ulasai, per dire. E beh, Ulasai si dice, non si dice Ulasai, no? Ulasai si dice. Urzulei. E, adesso mi metti in difficoltà perché non me l'ho non mai detto che, vabbè, ce ne sono, praticamente sono piene le fossa sarde, ecco, Tu come, di questi suoni. chiudiamo con una, come immagini i sardi che hanno costruito i nuraghi, ci hanno lasciato queste splendide costruzioni, come immagini la vita dei nuragici, dei sardi, visto che Dei non ci sardi, hanno lasciato nulla di scritto, vero? no, Eh, per il momento non allora ci tu risulta con la tua assolutamente. immaginazione, Abbiamo anche civiltà andine che hanno fatto delle costruzioni megalitiche, anche più grandi dei nuraghi forse, e che non hanno avuto la scrittura, per esempio nel Venezuela, per esempio. Quindi non ci deve meravigliare questo, la scrittura però la scrittura non è che te ne possiamo uscire con la parola, con una perifa, diceva, non serviva quindi non l'hanno inventato, non è così. Mi rifiuto di definire così. No, non l'hanno usata perché non l'avevano in vendita, non l'avevano creata. D'altra parte le civiltà pre, diciamo, precolombiane, e beh, non conoscevano la scrittura. Per dire, non è che siamo soli sulla costa della terra. ma tu l'uomo nuragico lo immagini come pastore, come... Beh, sicuramente era pastore e agricoltore anche, pastore e agricoltore, come Barbusta ero io, più o meno, sicuramente. Io ero nuragico, quando ero, ma ero veramente nuragico, sì. Un po' cosa poteva avere di più a Barbusta io? La lazzo di ferro, basta. Un giù di sacchi e boh, in più. La zappa di ferro, che un nuragico non poteva avere, ma tolte quelle due cose, e magari pantaloni di fustagno, anziché sabeste de verde, no? E il latte che bevive dalla mammella della Quello pecora. era uguale perché il cibo della pecora dalla quale mi mungevo in bocca direttamente, e io non mi mettevo il latte nel bicchiere, io prendevo la mammella della pecora, tutte e due i capezzoli, e mi mungevo una pecora, prima una, poi un'altra, finché mi mangiavo 1 litro di latte praticamente. Ero lucido come, più lucido di Benvenuti quando ha conquistato, veramente. E forse questo latte mi ha dato molto.